messa umela messa umela messa umela messa umela messa umela giardino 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 professor insegnante formiga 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 vaca mucca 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 porco maiale porco maiale porco manter conservare manter conservare manter conservare urso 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 rat topo rat topo rat topo rat topo pion leone pion leone pion leone pion leone messa mela messa mela jardin giardino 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 professor insegnante professor insegnante formiga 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 vaca mucca vaca mucca porco maiale porco maiale manter conservare manter conservare urso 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 rato topo rato topo pion leone pion leone reposa volpe reposa volpe reposa volpe reposa volpe gatto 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 cuegl coniglio Coelho Coniglio Coelho Coniglio Coelho Coniglio Rana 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 Cavallo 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 Bravo Arrabbiato Bravo Arrabbiato Bravo Arrabbiato Bravo arrabbiato canne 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 loggio orologio loggio orologio loggio orologio loggio orologio porta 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 sala de aula aula sala di aula aula sala di aula aula sala di aula aula reposa volpe reposa volpe gatto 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 coelho coniglio coelho coniglio rana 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 cavalo cavallo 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 bravo arrabbiato bravo arrabbiato cão cane cão cane relógio orologio relógio orologio porta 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 sala di aula sala di aula sala di aula aula cadeira cedia cadeira cedia cadeira cedia cedia cadera sedia show parimento show parimento show parimento show parimento visão lezione visão lezione visão lezione visão lezione livro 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 amiga amigo amiga amigo amiga amigo amiga amigo aluna aluno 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 MESA MESA SCRIVANIA MESA SCRIVANIA MESA SCRIVANIA GESO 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 Gesso Flor Fiore Corpo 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 Cadera Cedia Cadera Cedia Chau Pagmimento Chau Pagmimento Visão Lezione Visão Lezione Livro Libro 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 Amiga Amico Amiga Amico Aluna Aluno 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 Mesa Scrivania Mesa Scrivania Gish Gesso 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 Flore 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 Corpo Corp Corpo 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 Dedo Dito Dedo Braço Braccio Braço Braccio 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 Braço Braccio Mão Mano Mão Mano Mão Mano Mão Mano Uralha Orecchio Uralha Orecchio Uralha Orecchio Uralha Orecchio Olho Ócchio Olho Ócchio Olho Ócchio Olho Ócchio Nariz Naso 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 Nariz Naso Nariz Naso Orecchio Orecchio piede pescosso collo pescosso collo pescosso collo pescosso comida cibo comida cibo comida cibo comida cibo dedo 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 dito braço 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 mão mano mano uralha orecchio uralha orecchio olho occhio olho occhio nariz naso nariz naso bocca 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 pe piede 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 pescosso collo pescosso collo comida cibo comida cibo frango pollo frango pollo frango pollo frango pollo paes pesce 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 carne manzo pão pane pão pane pão pane pão pane ovo uovo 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 batata patata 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 dos caramella dos caramella dos caramella dos Caramella Arroz Arriso Arroz Arriso Arroz Arriso Arroz Arriso Açúcar Zucchero Açúcar Zucchero Açúcar Zucchero Açúcar Zucchero Geleia Marmelata Geleia Marmelata Geleia Marmelata Geleia Marmelata Frango Pollo Frango Pollo Paes Pesce Paes Pesce Carne Manzo Carne Manzo Pão Pane Pão Ovo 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 Arroche. Riso. Açúcar. Zucchero. Açúcar. Zucchero. Geleia. Marmellata. Geleia. Marmellata. Água. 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 Áqua. Leic. Latte. Leic. Latte. Leic. Latte. Desculpa. Spiacente. Desculpa. Spiacente. Desculpa. Spiacente. Desculpa. Spiacente. Castanho. Marrone. Castanho. Marrone. Castanho. Marrone. Castanho. Cogni Se fracture kuntiri you've passed on a unscrew conoscere favor87 conoscere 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 Vejo Verde vejoت vejo vejo vedere vejo vedere vejo vedere vai partire vai partire vai partire vai partire contar raccontare contar raccontare contar raccontare contar raccontare bonita bella bonita bella bonita bella bonita bella osso ascolta osso ascolta osso ascolta osso ascolta agua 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 leite latte leite latte disculpa spiacente disculpa spiacente castanho marrone castanho marrone coneser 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 vejo vedere vejo vejo vai partire vai partire vai contar raccontare contar raccontare bonita bonita bella bonita bella osso ascolta osso ascolta vanya venire vanya venire vanya venire vanya venire ficard pe stare in piedi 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 succor aiuto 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 socco aiuto socco aiuto dizer dire visit dire visire dire visir dire VIR Orologio VIR Orologio Outuno Sentar Sentar Ligar Kiamata Ligar Kiamata Ligar Kiamata Veja Guarda Veja Guarda Veja Amaro Amar Amaro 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 Vanya Venire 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 Ficar de pé Stare in piedi Ficar de pé Stare in piedi Socorro Aiuto Socorro Aiuto Dizer Dire Dire Dizer Dire Ver Orologio Ver Orologio Outuno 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 Sentar Seder-se Sentar Seder Seder Kiamare bero Dizer Kiamare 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 Hilda Hilda Vagia, guarda, amargo, amaro, amaro, fritar, friggere, fritar, friggere, fritar, friggere, fritar, friggere. Fasso, arrendere, fritar, avere, fritar, avere, fritar, avere, fritar. avere perna, gamba, perna, gamba, perna, gamba, comprar, acquistare, comprar, acquistare, comprar, acquistare, comprar, acquistare, assar, infornare, assar, infornare, assar, infornare, dados, dado, dados, dado, vats, dado, vats, dado, keer, volere, keer, volere, keer, volere, keer, volere, bollire correre correre frittar friggere frittar friggere faso arrendere faso arrendere tir avere tir avere perna gamba perna gamba comprar acquistare comprar acquistare assar infornare assar infornare vades dado vades dado quer volere quer volere ferver bollire ferver bollire correre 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 toc giocare toc giocare toc giocare curtar taglio curtar taglio curtar curtar taglio suor piangere suor piangere suor piangere suor piangere saltare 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 cantare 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 Obrigado Grazie Veste Indossare Veste Indossare Veste Indossare Esperar Aspetare Esperar Aspetare Esperar Aspetare Pogar Catturare Pugas Catturare Pugas Catturare Pugas Catturare Nubuado Nubuoloso Nubuado Nubuoloso Nubuado Nubuoloso Nubuado Nuvoloso Toc Giocare Toc Giocare Curtar Taglio Curtar Taglio Scioro Piangere Scioro Piangere Saltar Saltare Saltar Saltare Cantare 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 Obrigado Grazie Obrigado Grazie Vestem Indossare Vestem Indossare Esperar Aspettare Esperar Aspettare Pugas Catturare Pugas Catturare Nubuado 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 Dança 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 Lavaggio Fermare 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 Disegnare Disegnare Caminare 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 Nadar Notare Nadare Nadare Notare Nadare Notare poi di dopo depois di dopo depois di dopo depois di dopo Vai se. Giù. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Morrer. Morire. Morrer. Morire. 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 Danza. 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 Lavar Lavaggio Lavar Lavaggio Par Fermare Par Fermare Desenhar Disegnare Desenhar Disegnare Caminhar Caminare Caminare Nadar Notare Nadar Notare Depois de Dopo Depois de Dopo Baixa Giù Baixa Giù Clima Tempo Meteorologico Clima Tempo Meteorologico Mujer Morire Mujer Morire Mosca Volare Mosca Volare Mosca Volare Mosca Volare Rocha Viola Rocha Viola Rocha Viola Rocha Viola Di Di Cedo Presto Presto Cedo Presto Cedo Presto Presto Gravata Cravata Cravata Gravata Cravata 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 Fora Su Fora Fora, su, Fora, su, Fora, su, Em, Sopra, Em, Sopra, Em, Sopra, Em, Sopra, Gostar, Piace, Gustar, Piace, Gustar, Piace, Viver, Vivere, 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 Viv molto mosca volare mosca volare rocha viola di di cedo presto presto gravata gravata cravata fu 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 ai sopra ai sopra gustar piace vivere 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 molto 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 frio freddo frio freddo frio freddo frio freddo freddo grande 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 seco seco asciutto seco asciutto seco asciutto seco asciutto sco sco c'è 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 bene bene boa bene boa bene boa bene novamente ancora novamente ancora novamente ancora novamente ancora feliz lieto feliz lieto feliz lieto feliz lieto presente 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 suj sporco suj sporco suj sporco Suž Sparco Pcheno Piccolo Pcheno Piccolo Pcheno Piccolo Pcheno Piccolo Frio Freddo Frio Freddo Grand Grande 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 Seco Asciutto Seco Asciutto Pcheno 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 Boa Bene Boa Bene Novamente Ancora Novamente Ancora Feliz Lieto Feliz Lieto Presente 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 Sujo Sporco Sujo Sporco Pequeno Piccolo Pcheno Piccolo Lugal Freddo Lugal Freddo Lugal Freddo Lugal Freddo Velo Vloci Maldi Maldi mal male mal male sozinho solo sozinho solo sozinho solo sozinho solo agora adesso agora adesso agora adesso agora adesso triste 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 dose dolce dose dose dolce facile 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 Passo Corto Alto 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 Legal Freddo Legal Freddo Veloce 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 Mau Male Mau Male Sozinho Solo Agora Adesso Agora Adesso Triste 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 Dos Dolce Dos Dolce Facil Facile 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 More Versive Resource Gall those Gal व Very яж FIC RESTARE DIFFICIO DIFFICILE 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 GIOVANE GIOVANE Mover Longo Lento Amarello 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 Pobt Kintz Caldo Kintz Caldo Velho Vecchio Velho Vecchio Velho Vecchio Velho Vecchio Fic Restare Fic Restare Difficio Difficile Difficio Difficile Jovem Jovene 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 Mover Moça Mover Moça Longo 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 Lento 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 Amarello Giallo Amarello Giallo Pobt Povero Pobt Povero hacemos Po Coвер Craino Pit Pobt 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 designing Pobt verde preto nero preto nero preto nero preto nero cinzento grigio cinzento grigio cinzento grigio cinzento grigio azul blu azul blu azul blu blu cor colore cor colore cor colore cor colore bode capra bode capra bode capra bode capra peito il petto pet il petto pet il petto pet il petto il petto elephant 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 Serpente Cofino Delfino Cofino Verde Preto Nero Cinzento Grigio Azul Blue Azul Blue Cor Colore Cor Colore Bode Capra Bode Capra Head Peet Head Elefante Elefante Serpente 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 Cofino Delfino Cofino Delfino Pat Hanedra Pat Hanedra Pat Hanedra Pat Hanedra Mojado Bagnato Mojado Bagnado Mojado Bagnato Mojado Bagnato Ombro Spalla Ombro Spalla Ombro Spalla Ombro Spalla Dente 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 Cioelho Ginocchio Cioelho Ginocchio Cioelho Ginocchio Cioelho Ginocchio Ctovello Gomito Ctovello Gomito Ctovello Gomito Ctovello Gomito Dito del piede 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 Pulgas Pollice Pullgas Pollice Pullgas Pollice Pullgas Pollice Pollice De volta Indietro De volta Indietro De volta Indietro De volta Indietro Stomago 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 estomago estomago pato hanagra pato hanagra molhado banhato molhado banhato ombro spalla ombro spalla dente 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 gioiello ginocchio gioiello ginocchio cotovello gomito cotovello gomito dito del piede dito del piede pulgar pollice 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 dentista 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 medicum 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 Polizia, infermiera, polizial, poliziotto, polizial, poliziotto, polizial, poliziotto, Umbairum, pompiere, inferior, partenzeriore, inferior, partenzeriore, inferior, Parte inferiore. Inferior. Parte inferiore. Travalho. Lavoro. Travalho. Lavoro. Travalho. Lavoro. Lavoro. Família. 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 Evô. Nanno. Evô. Nanno. Evô. Nanno. Evô. Nanna. Avô Nonna Dentista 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 Médico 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 Infermiera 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 Policial Poliziotto Poliziotto Bumbairo Pompiere Bumbairo Pompiere Inferior Parte inferiore Inferior Parte inferiore Trevalho Lavoro Trevalho Lavoro Família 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 Avô Nonna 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 Evo Nonna Evo Nonna País País Genitori País Genitori País Genitori mai madre pai padre pai padre pai padre pai padre tiù zio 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 zia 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 Figlio Figlia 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 sobrigna nipote sobrigna nipote sobrigna nipote sobrigna nipote sobrigno nipote sobrigno nipote sobrino, nipote, sobrino, nipote, caderno, traquino, caderno, traquino, caderno, traquino, caderno, traquino, país, genitori, país, genitori, mai, madre, mai, madre, pai, padre, pai, padre, tiu, zio, tiu, zio, tia, zia, tia, zia, figlio, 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 figlia, figlia, sobrinha, nipote, sobrinha, nipote, sobrinho, nipote, sobrinho, nipote, caderno, traquino, caderno, taquino, borsa, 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 tesoras, forbiti, tesoras, forbiti, tesoras, forbiti, lápis, matita, lápis, matita, lápis, matita, apagador, gomma per cancellare, apagador, gomma per cancellare, apagador, gomma per cancellare, arregua, righello, arregua, righello, arregua, righello, arregua, righello, cola, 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 Colla Caffè da manhã Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Pranzo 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 Chantar Cena Chantar Cena Chantar Cena Chantar Cena Cozinha Cotina Cotina Cozinha Cotina Bolsa Borsa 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 Tesouras Fórbici Tesouras Fórbici Lápis Matita Lápis Matita Apagador Gomma per cancellare Apagador Gomma per cancellare Regua Righello Regua Righello Cola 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 Caffè da manhã Prima colazione Caffè da manhã Prima colazione Almoço Pranzo Almoço Pranzo Chantar Cena Chantar Cena Cozinha Cucina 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 Placa Piatto Placa Piatto Placa Piatto Placa Piatto Dar GPA Cucina Coltello Cциing C rinchool Coltello Cucina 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 Coltello Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Pimenta Pepe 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 Pimenta Pepe Carne de porco Maiale Carne de porco Maiale Carne de porco Maiale Carne de porco Maiale Sandwich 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 Rempiti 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 Chapevo capello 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 chuteiras stivali chuteiras stivali chuteiras stivali chuteiras stivali placa, piatto, garfo, forchetta, faca, coltello, vegetal, verdura, vegetal, verdura, pimenta, pepe, pimenta, pepe, carne de porco, maiale, carne de porco, maiale, sanduiche, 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 rompas, hábite, chapéu, capelo, chapéu, capelo, chuteiras, stivali, saia, gona, saia, gona, saia, gona, saia, gona, saia, gona, jokita, jaka, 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 camisa, camicia, calza, pantaloni, calza, pantaloni, calza, pantaloni, calza, pantaloni, caro, costoso, caro, costoso, caro, costoso, fútbol, calcio, fútbol, calcio, fútbol, calcio, FTBALL CALCIO BICICLETTA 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 VOLLEIBOL PALLAVOLO VOLLEIBOL PALLAVOLO PALLAVOLO PUNTO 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 CHIEDERE PRUGUNTS CHIEDERE PRUGUNTS CHIEDERE PRUGUNTS CHIEDERE SAIA GONNA SAIA GONNA JOQUIETA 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 CAMISA CAMICIA CAMICA CAMICIA CALSA PANTALONI CALSA PANTALONI CARO COSTOSO CARO COSTOSO FUTBOL CALCIO FUTBOL CALCIO BICICLETTA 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 VOLAEBOL PALLAVOLO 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 CHIEDERE PRUGUNTS CHIEDERE LER LEGGERE LER LEGGERE LER LEGGERE LER LEGGERE EXPERIMENTAR PROVARE experimentar provare experimentar provare experimentar provare cozinhar cucinare cozinhar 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 compriendo capire compriendo capire compriendo capire compriendo capire escreve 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 Escrever Scrivi Pensare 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 Falar Parlare Falar Parlare Falar Parlare Falar Parlare Anel Squillare Anel Squillare Anel Squillare Anel Squillare Preenchir Riempire Preenchir Riempire Preenchir Riempire Preenchir Riempire Illugio Lode Illugio Lode Illugio Lode Illugio Lode Ler Ler Leggere Ler Leggere Ler Esperimentar Provare Esperimentar Provare Preschooling Cozini Coziniar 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 Compreendo Capire Compreendo Capire Escrever Scrivi Escrever Scrivi Pensare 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 Falar Parlare Falar Parlare Anel Squillare Anel Squillare Preenchir Riempire Preenchir Riempire Ilogiu Lode Ilogiu Lode Chegar Arrivo Chegar Arrivo Chegar Arrivo Chegar Arrivo Mudança Modificare Mudança Modificare Mudança Modificare Bum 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 Ensegnare. Ensegnare. Contare. Contare. Precisar. Bisogno. Precisar. Bisogno. Precisar. Bisogno. Dar. Dare. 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 Responda. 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 Aprender Imparare Terminar Finire Terminar Finire Terminar Finire Chegar Arrivo Chegar Arrivo Mudança Modificare Mudança Modificare Bebida Bere Bebida Bere Ensinar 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 Enseñare Contagem Contare Contagem Contare Precisar Bisogno Precisar Bisogno Dar Dare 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 Responda Resposta Responda Resposta Aprender Imparare Aprender Imparare Terminar Finire Finire Terminar Finire Comer Mangiare Comer Mangiare Comer Mangiare Comer Mangiare Descansar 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 Riposo Descansar Riposo Descansar Riposo Descansar Conversa Parlare conversa parlare conversa parlare conversa parlare pagar pagare pagar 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 Pagare. Studia. Usar. Uso. Uso. Usar. Uso. Usar. Uso. Costeleta. Tritare. Costeleta. Tritare. Costeleta. Tritare. Costeleta. Tritare. Pegue. Ottenere. Pegue. Ottenere. Pegue. Ottenere. Encontrar. Trova. Encontrar. Trova. Encontrar. Trova. Encontrar. Trova. Interruttore Comer Mangiare Comer Mangiare Descansar Riposo Descansar Riposo Conversa Parlare Conversa Parlare Pegar Pagare Pagar Pagare Estud Estudia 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 Usar Uso Usar Uso Costeleta Tritare Costeleta Tritare Pegue Ottenere Pegue Ottenere Encontrar Trova Encontrar Trova Interruptor Interruptore Interruptor Interruptore Crescere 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 Dipingere, leva, prendere, leva, prendere, leva, prendere, speranza, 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 speranza. Speranza, sorriso, sorridere, virar, turno, turno, virar. Turno, virar, turno, impurrar, spingere, impurrar, spingere, seghe, seguire, seghe, seguire. Segue, seguire, seguire, seguire. Preocupazione, preoccupazione. Preocupazione. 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 Dormire. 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 Crescere, crescere, pintura, dipingere, pintura, dipingere, leva, prendere, leva, prendere, speranza, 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 speranza. Sorriso, sorriso, sorridere, sorriso, sorriso, sorridere, virar, turno, impurrar, spingere, impurrar, spingere, segue, seguire, segue. Seguire, preoccupazione, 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 dormir, dormire, dormir, dormire. Odio, odiare, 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 odiare. Con licenza, scusa, con licenza, scusa. con licenza scusa con licenza scusa sonho sognare sonho sognare sonho sonho sognare vender vendere vender vendere vender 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 vendere pedir emprestado prendere empréstito pedir emprestado prendere empréstito pedir emprestado prendere empréstito pedir emprestado prendere empréstito gritar Grito, grito. Amor, amore. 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 Amore Amor Amore Apreciar Godere Apreciar Godere Apreciar Godere Apreciar Godere Puxar Tirare Puxar Tirare, puxarsi, tirare, puxarsi, tirare, dirigir, guidare, dirigir, guidare, odio, odiare. Odio, odiare, con licenza, scusa, con licenza, scusa, sonho, sognare, sonho, sognare, vender, vendere, vender, vendere. Pedir emprestado, prendere empréstito, gritar, grido, grido. Amor, amore, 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 apreciar, godere, apreciar, godere, puxar, tirare, puxar, tirare. Dirigir, guidare, dirigir, guidare. Matz, uccidere. Matz, uccidere. Matz, uccidere. Matz, uccidere. Skova, spazzola. Skova, spazzola. Skova, spazzola. Sgurita. Perdere. Sgurita. Perdere. Perdere. Sgurita. Perdere. Pausa. Orrompere. Pausa. Orrompere. Pausa. Orrompere. convit invitare convit invitare convit invitare convit invitare scochtere raccogliere scochtere Raccogliere, scugliere, scugliere, raccogliere, verifica, dai un'occhiata, verifica, dai un'occhiata, verifica, dai un'occhiata. Trasportare. Passar. Passaggio. Passaggio. Passar. Passaggio. Passar. Passaggio Ventoso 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 Mat Uccidere Mat Uccidere Scova Spazzola Escova Spazzola Signorita Perdere Signorita Perdere Pausa Rompere Pausa Rompere Convite Invitare Convite Invitare Escolher Raccogliere Raccogliere Escolher Raccogliere Verifica Dai un'occhiata Verifica Dai un'occhiata Transportar Transportare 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 Passar Passaggio Passar Passaggio Ventoso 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 Enviar Posta Enviar Posta Enviar Posta Enviar Posta Fiaio Fiaio Brutto Fiaio Brutto Fiaio Brutto Brutto Rir Ridere Rir Rir Ridere Rir Ridere Rir Ridere Exposição Mostrare Exposição Mostrare Exposição Mostrare Exposição Mostrare Golpe, sofio Visita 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 Colcar Mettere Aguarde Tenere Aguarde Tenere Aguarde Tenere Mandar Inviare Mandar Inviare Mandar Inviare Mandar Inviare Hagia Aquila Enviar Posta Feio Brutto Feio Brutto Rir Ridere Rir Ridere Exposição Mostrare Exposição Mostrare Golpe Sofio Golpe Sofio Visita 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 Colocar Mettere Colocar Mettere Aguarde Tenere Aguarde Tenere Mandar Enviare Mandar Enviare Águia Águila Águia Águila Azidar Áspero Asidar Áspero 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 Grosso grosso di spessore grosso di spessore grosso di spessore grosso di spessore ATRAVERSO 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 EU VУ MALATO EU VУ MALATO EU VU MALATO Malato Consid Assetato Consid Assetato Consid Assetato Consid Assetato Ambos Tutti e due Ambos Tutti e due Ambos Tutti e due Ambos Tutti e due Peretras Arretrato Peretras Arretrato Peretras Peretras Arretrato Fracum Debole Fracum Debole Fracum Debole Fracum Debole Rapidu Presto Rapidu Presto Rapidu Presto Rapidu Barbeiro Barbeiro Barbeire Barbeiro Barbeire Barbeiro Barbeire Barbeire Azidar Aspero Asidare Aspero Grosso Dispessore Grosso Dispessore Através Atraverso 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 Eu vou Malato Eu vou Malato Concedo Assetato Concedo Assetato Ambos Tutti e due Ambos Tutti e due Para trás Arretrato Para trás Arretrato Fraco Débole Fraco Debole Rápido Presto Rápido Presto Barbaro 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 Barbiere Forte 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 Atrás Dietro Atrás Dietro Atrás Dietro Atrás Dietro Atrás Finum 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 Magro Finum Magro Finum Magro Cofferm Affamato Cofferm Affamato Cofferm Affamato Cofferm Affamato Barbaro A Buon Mercato Barbaro A Buon Mercato Barbaro A Buon Mercato Barbaro A Buon Mercato Fumasa Fumo Fumaça Fumo Fumaça Fumo Fumaça Fumo Somente A Pena Somente A Pena Somente A Pena Somente A Pena Buracum, buco, buracum, buco, buracum, buco, buracum, buco, pure i, in giro, pure i, in giro. Forte, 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 atrás, dietro a, atrás, dietro a, certo, destra, certo, destra, Finum, magro, finum, magro, conform, affamato, conform, affamato, brato, a buon mercato, brato, a buon mercato. Fumaça, fumo, fumaça, fumo, somente, apena, somente, apena, buraco, buco, buraco, buco, trancar, serratura, trancar, Serratura, trancar, serratura, trancar, serratura, trancar, serratura, ottimo grande Juntos Juntos Romance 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 Fortuna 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 Trancar Serratura Trancar Serratura Doente Malato Doente Malato Ótimo Grande Ótimo Grande Juntos Insieme Juntos Insieme Romance Romanzo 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 Antes Prima Antes Prima Ausente Assente Ausente Assente Volta Il giro Volta Il giro Vitória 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 Fortuna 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 Negrau Passo Negrau Passo Negrau Passo Ponto Ponto Punto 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 casal copia casal copia casal copia casal copia umano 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 oficial ufficiale oficial ufficiale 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 borboleta farfalla Borboleta Farfalla Torre Casar Sposare Casar Sposare Casar Sposare Casar Sposare Contra Contro Contra Contro Contra Contro Contra Contro PONT DIGRAO PASSO DIGRAO PASSO PONTO PUNTO PUNTO CASAL COPIA COPIA HUMANO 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 UFICIAL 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 BURBOLETA FARFALLA BURBOLETA FARFALLA TORRE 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 CASAR SPOSARE CASAR SPOSARE CONTRA CONTRO CONTRA CONTRO PONTE PONTE PONT PONTE PONTE CRIDA TESORO CRIDA TESORO CRIDA VIRO VIVO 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 VIJEM VIADJO VIJEM VIADJO VIHAGEM VIADJO VIAJEM VIADYO Ampla Grande Ampla Grande Ampla Ampla Grande Selvagem Selvaggio Selvagem Selvaggio Selvagem Selvaggio selvaggio erviglia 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 segreto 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 claro chiaro claro chiaro claro chiaro claro chiaro guassar caccia guassar caccia guassar caccia guassar caccia mentira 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 Querida Tesoro Querida Tesoro Vivo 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 Viagem Viaggio Viagem Viaggio Ampla Grande Ampla Grande Selvagem Selvaggio Selvagem Selvaggio Ervilha Pisello Ervilha Pisello Segreto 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 Claro Chiaro Claro Chiaro Quassar Caccia Quassar Caccia Mentira Menzogna Mentira Menzogna Orgoglio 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 bomba refeição pasto refeição pasto refeição pasto refeição pasto algria gioia algria gioia algria gioia alegria gioia patrò capo patrò capo patrò capo patrò capo messaggio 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 acertar colpire acertar colpire acertar colpire acertar colpire sangue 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 Mueva Moneta Academia Palestra Academia Palestra Academia Palestra Academia Palestra Orgulho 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 Bombear Bomba Bomba Refeição Pasto Refeição Pasto Algria Joia Algria Joia Patrão Capo Capo Messagem Messaggio Messagem Messaggio Acertar Colpire Acertar Colpire Sangue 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 Mueva Moneta Mueva Moneta Academia Palestra Academia Palestra Imenso Enorme Imenso Enorme Imenso Enorme Imenso Enorme Latido Abaiare Latido Abaiare Latido Abaiare Latido Abaiare Prisão Trigione Prisão Trigione Prisão Trigione Prisão Trigione Palco Palcoscenico Palco Palcoscenico Palco Palcoscenico Palco Palcoscenico Voto Votazione Voto Votazione Voto Votazione Voto Votazione costa muscolo muscolo cronograma programma fresco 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 herói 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 Imenso Enorme Imenso Enorme Latido Abaiare Latido Abaiare Prisão Trigione Prisão Trigione Palco Palcoscenico Palco Palcoscenico Voto Votazione Voto Votazione Costa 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 Muscolo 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 Cronogramma Programma Cronogramma Programma Fresco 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 Herőre Yerőe Eroi Erői ums Guarda Guardia Guarda Guarda Guardia Guarda Guardia Memoria Vol Balle Imagem Medo Medo Floresta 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 Exame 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 Fábrica FÀBRICA FÊMIA FÊMINA femmina cutar raccogliere cutar raccogliere cutar raccogliere cutar raccogliere guarda guardia memoria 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 val vale val vale imagem imagine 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 medo paura medo paura floresta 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 exame esame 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 fábrica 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 fémia Femmina. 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 Cutar. Raccogliere. Cutar. Raccogliere. Loco. Pazzo. Loco. Pazzo. Loco. Pazzo. Loco. Pazzo. Pipa. Aquilone. Pipa. Aquilone. Pipa. Aquilone. Osso. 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 osso dinheiro contanti tigella ciotola tigella ciotola tigella ciotola tigella ciotola pele penne pele penne penne pele penne tartaruga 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 bravo coraggioso bravo coraggioso bravo coraggioso bravo coraggioso sedato, urat, pregare, arruat, pregare Urar Pregare Airnav Aereo Airnav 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 Loco Pazzo Loco Pazzo Pipa Aquilone Pipa Aquilone Osso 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 Dineiro Contanti Dineiro Contanti Tigela Ciotola Tigela Ciotola Pele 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 Tartaruga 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 Bravo Bravo Coraggioso Bravo Coraggioso Urar Pregare Urar Pregare Airnav Aereo Airnav Aereo Tartaruga